Mentre vorremmo gridare, ti amo, stranamente esce da noi un simbilo profondo che dice, io ti odio. Ti odio per il male che mi ha fatto, per quel dolore che non posso gridarti in faccia. E mentre gli uomini usano il male, e mentre gli uomini mangiano cibo e sesso, il dolore atterra queste crappole e diventa una seminata per ora, dentro cui cade la volta. Ecco la terra santa, ecco il deserto della fede, ecco l'altra piomba della luce, perché il verbo, la parola, la poesia e persino gli angeli e persino le mosche nascono in quella terra tragica e potente che è il dolore dell'uomo. Grazie a tutti. Grazie. Grazie.